canto dieci quella cavante all'altre la seguiva mi pare che era ammarella passarella a cui gostanza galeota agiva di dietro e mariella piscichella dalfina di barasso ancora vera e dopo lei de brancazzi vanella salendo per la nuova primavera ma qual monte che in ver ponente si dirizzava più piacente schiera ch'io vidi all'altre andar principalmente zizzola faccipecola la quale vidi seguir se ben mi torna in mente ardita sai tuccella serisale e bianco la carafa dopo lei con caterina nello andare quale venia presso di dietro a costei giacopella embriaca e della cerra tanzella graziosa conoscei ma se la mia memoria non erra catrina sighinolfi alla campagna si volse rimaner pigliando terre a cui covella d'anna s'accompagna e mitola caracciola e verita galiota e zizzola d'alagna covella d'arco ancora non vera fornita di buono uccell ciascuna e se ne andarono all'altre che nel luogo avean partita marella e l'altre ardite incominciarono la caccia forte dietro ad un costoro che nel vallon dove giron trovaro ma vanella bolcana fra costoro più presta fu e con buon can seguitando perché ella il prese prima di coloro e mentre che le andavanzi cercando mariella si fisse e ascoltava che fosse ciò che eludiva mughiando e quanto più nella foresta entrava più il mughiar vicinle si faceva di che la forte si maravigliava né conoscer di lor nulla poteva ciò che la fosse ma serella disse cun olifante udirle pareva giacere in terra onde ciascuna fisse il passo dubitando e di livrarsi per gire ad esso che che ne avvenisse e come alquanto ver quello appressarsi giacendo in terra lo videro stare né si poteva in modo alcun levarsi cessosi allora da loro il dubitare correndogli sopra con la scure lancia e saette incominciarli a dare ucciso quel ritornaron sicure e amarella a presentare la testa che lor guida era nelle vie oscure quella ne fece mirabile festa dicendo i cacciatori che ebbono affanno con loro ingegni forse a prendere questa trovandola essere presa si torranno si torranno